Se pianto, vedendoti partire, per l'ultima volta, ti offrò l'amor. Addio, non darmi l'amor. C'è posto, c'è posto. Noi, solo per noi, addio, ti vedo l'osano. Senti, ti ammazzano. Senza di lei io non posso partire. Ti ammazzano. Se pianto, vedendoti partire, per l'ultima volta, ti offrò l'amor. Imbarcati prima che sia troppo tardi. Ma per lei sarà la fine. No! Indietro! Lo zappo! Per l'ultima volta, ti offrò l'amor. Addio, non darmi la mano. C'è un domani per noi, solo per noi. Addio, ti vedo lontano. Ma... c'è un'anima ancora accanto a te. Che mi sta succedendo? Quel marinai ammazzato mi ha fatto impressione. E io... non mi sarò spinto troppo avanti l'altra sera in piazza. Devo mettermi nella testa di Don Carmelo. Di Don Vincenzo. Sono stanco. No, devo prevedere cosa mi preparano quelli. Qualcuno di loro mi vorrà dare l'ultimo avviso. Chi? Dio mi ha dato un nome. Chiamami con quello. Salvatore. Sei morto. Che dite? Che li ho sentiti? Hanno deciso di ammazzarti. Mi ammazzano. Sono perduto. Paura, eh? Che posso fare? Scappiamo in continente. Scappare? Insieme faremo grandi cose. Io riprendo la box. E tu potresti... Io non ho niente da spartire con te. Non ho niente da spartire con te. Non ho niente da spartire con te. Non ho niente da spartire con te.